Piero, ricordati che siamo in casa d'altri, mettiti lì seduto e non ti muovere, capito? E va bene, scusi sa, ma non sono d'accordo, i bambini hanno bisogno di moto, lei dice? Faccia vedere, che bella nello, una cosetta, mio marito, per il mio compleanno. Però, certo che lo smeraldo per un compleanno è un regalo un po' troppo importante, non le pare? Quanti grani è? Grani? Non ricordo, veramente mio marito me l'ha detto, ma la mia memoria. E' vero Pierino che l'altra sera papà ha parlato dei grani dell'anello? Si, diceva che ne aveva tante. Vuoi dire tanti? No, tante, tante grane, papà dice di avere sempre tante grane. Sciocchino, bugiardello, e sta zitto? Oh, scusi sa, ma non sono d'accordo, i bambini bisogna lasciarli parlare, del resto oggigiorno chi non ha delle grane? Papà non ne ha, è per questo che tu ti arrabbi con lui. Figurati se mi arrabbio perché tuo padre non ha grane. Io so solo che l'altra sera papà ha detto che non ha grane, ma tu ti sei arrabbiata. Ma senta, i bambini, a volte bisognerebbe proprio dargliele. Oh, scusi ma non sono d'accordo. Oh, il mio ciccio a volta delle uscite, anche papà si lamenta sempre per le tue uscite. Papà si lamenta solo per le sue entrate. Ma cosa dici? Pensi che non ci fa mancare niente? Ah, sapesse mio marito com'è generoso. L'altro giorno voleva regalarmi la pelliccia di Visone, per il mio nomastico. Sì, e anche un'altra cosa, insieme alla pelliccia un fischietto. Si figuri, un fischietto. Sì, eppure me lo ricordo benissimo. Quando tu hai parlato della pelliccia, papà ha detto, sì, te la regalo col fischio. Ora mi hai proprio seccata. Mi scusi, a casa faremo i conti, due scappaccioli non te li toglie nessuno. Mi scusi ma non sono d'accordo, non glieli dia. Mi scusi ma non sono d'accordo, quando ci vuole, ci vuole. A casa, mash pacchetti. Ma attento, cosa fai? Vedo che anche lei, come me, usa sapone zignago blu. Sapone zignago blu? Certamente. Beh, su qualcosa, finalmente, siamo d'accordo. Certo, e anch'io sono d'accordo. Perché noi siamo d'accordo. Perché noi vogliamo sapone zignago blu. Sapone zignago blu. Che delizioso profumo di colonia nel nuovo sapone zignago blu. Il profumo delicato, la schiuma morbida, l'impasto raffinato, la lunga durata... Lo hanno fatto preferire tanto diffusamente. Sapone zignago blu, vi fa sentire belle.